Mi hanno graplato eh? Ok Sono apparato io eh Sono esatto Ho due addosso Ho due addosso Tiro lì sta singola Un po' volto sta riuscita Va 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 Raga non riesco a venire avanti eh Mi dispiace Sostunato Sostunato Cabo è qua l'avanti Guarda qua l'aria sono avanti Eh io ve l'ho detto che Ma se... Guardami porco il dio Eh guardami il cazzo Ormai son troppo avanti Posso tornare Nappa Nappa C'è il sesso qui dietro Lo tengo io su di qui Il prete lo tengo io Sono in phase shift Non posso manco tirarti da lì Io non ho neanche dei instant eh Sto arrivando su Sto arrivando eh Lo tengo io Lo tengo io Lo tengo io il prete Invece c'è cazzo Sono mezza Sono mezza Vado sul capte Ah un arco Retro Teher Melodie Sono su un arco Viene pinto Furmega vista malattia Che penso io Rimop uno Stiamo in test Sì Un arco il dio Mi demono su tb Deve andare con un buon arco Viene Sono su 2 Caster eh No Sono su 2 Caster eh Sono su te urb C'è big vilt che è mirato C'è big vilt che urb C'è big vilt che urb eh Sta facendo peffer Oh, me l'ho levata e sto pesca a 8% Vabbè ormai Cioè, c'ho i mob addosso, eh Non posso curare, Marco Eh, c'è, vabbè Qua? Mazzato? Quale il tempo del prego? Quale il secondo me? Sono messo su un altro E lo vedo? No, muoio Cosa scuola? Muoio io, eh C'è il casser 3 Questo Io mi chiede all'arma Non ho niente io, eh Non mi posso chiedere, è un casser Vado in lost, se no muoio Il prete libero, sono mezzato Eh, mi è arrivato il pet Questo qua, non posso togliere del surge Muoio Mi sono sull'altro Mi seguo Oh, oh Mi sono sull'altro Dai, vai, vai, vai Io sono su uno, eh Quindi non fa nulla, sono sul surge Morto l'altro? Non posso tirare niente Prete libero Sì Raga, se non muoio Io ne ho uno sopra Ora devi fare qualcosa a tu, eh Per me Non posso far nulla Io non so come ho fatto col pet Pilati e healer Andrò Ho l'ailander addosso, proprio Non posso fare nulla No, no, nulla, nulla, vai, vai Che cazzo Niente, muoio Morirò Morirò Scusami Raga Mi è andato dietro qua Sono mezzato Muoio Dai, vai, vai Merda, che lo scuro Il cazzo è libero Il mio forse Raga, ci stanno in guine Sono già routato Mi ha, mi ha stunnato, eh Mi fai gli spec con bianco Mi fai forza costa Mi fai forza costa No, no, ho routato dietro io Mi fai forza costa Mi ha routato Arriva No, no, togli un'altra casa Mi ha torcia in giro Di nuovo, morirò Di nuovo Ce l'ho sopra Io devi fare Mettili celerity C'è gli auguri Mezzo, no, io veramente non gli auguri Ragazzi, l'hylanderlord in Pantera L'hylanderlord in Pantera E il Kieric Mezza Cazzo, no, tutta madonna L'hylanderlord in Pantera C'è anche il Ugo Libro C'è il Torcio Libro C'è il BG col Torcio Il BG col Torcio Libro E' l'Underlord in Pantera E' l'Underlord in Pantera Mi faccio io i BG Sono stunnato Bravo, bel mezzo E' mezzato un singolo il sugo Anche il Kiericone Ne ho due sotto, muoio! Dai dai ragazzi, su due morti eh! No, mi hanno ottenuto nido cazzo qualcosa! Resta, resta, bianco, resta! Bianco, resta! Dai, muoio, muoiano dai, gambe! Facciamo ti up, facciamo ti up! Facciamo ti up, facciamo ti up! Ma bene, è salissima! Ragazzi! Resta, nemmeno, bianco! Scappa, eh, ragazzi! Qui è il mob di E, vabbè! Nooo, dai dai dai! Sono mezzato! Sono suonato! Il mene, il mene, il mene! Come faccio il mezzato? Vai! Copy the quick! Perché era il lato? Ero il lato! Un mene! Un mene! Un mene! Un mene! Go, go! Un mene! Non tiratelo subito! Cioè, poi vi faccio vedere il fraps! Vieni che teleporto! Potete capire! Cioè, a un certo punto ne ho bishottati! No, non posso! Si, sto teleportando qua!